Niente di più facile, piccolo mio, quel che senti è lo splendore dell'amore e della compassione, che stanno facendo breccia costantemente dentro te, dolce angelo mio, ti stai aprendo alla luce e stai viaggiando, anche se a te non sembra affatto, verso la tua essenza primordiale, cioè verso la libertà dello spirito. È l'unica libertà che lo spirito conosce, è solo ed esclusivamente la libertà di amare, essendo amorevoli, compassionevoli, comprensivi, pazienti, obiettivi, ma sopra ogni altra cosa restando radicati nel perdono e nell'accettazione serena e consapevole di tutto. Figlio mio, mia gioia inconsapevole ed incondizionata, troppo spesso vi è stato insegnato dalla materialità della vita egoica ad essere rassegnati a vivere a testa bassa accettando tutto in maniera fredda, apatica e sterile. Niente di più profondamente sbagliato e fuorviante per ogni essere, infatti figlio mio, ogni individuo deve essere spronato a vivere, non importa come, non importa quando, non importa quanto e non conta nemmeno perché, ma conta solo provare e riprovare. La vita è un dono prezioso, una grande possibilità ed opportunità di realizzazione di se stessi, sotto molti aspetti, ma sopra ogni cosa dal punto di vista spirituale. Per ognuno di noi è importante cercare il proprio destino, capire la propria via, incamminarsi verso il percorso giusto, proprio per riuscire a trovare equilibrio, pace e serenità. Per ogni individuo è importante aiutarsi ad aiutare, solo la nostra vita è lo specchio della nostra anima. Per ogni individuo è doveroso realizzare il proprio disegno divino, per completare il disegno universale. Ogni individuo ha il dovere di essere parte proattiva della propria esistenza, accettando i propri compiti e superando le proprie prove, ma senza perdere mai di vista l'obiettivo primario, e cioè quello dell'amore. Piccolo mio, oggi stiamo ripassando come a scuola quelli che sono stati e che saranno per te e per gli altri guerrieri della luce i punti cardine dell'esistenza, e ricorda sempre, angelo mio, che per esistere bisogna vivere, ma per vivere ci è bisogno di dimostrare a noi stessi e a chi ci sta accanto, che esistiamo, solo così saremo liberi di amare liberamente nella luce. Yebuia.